Non è parte di niente, al di qua e al di là, vivono persone uguali e allora uniamoci insieme in questo momento di ricordo e di affermazione di tanti che disertarono quella guerra, quella terribile guerra nella quale i tanti dissero no e nonostante avessero alle spalle i fucili e i carabinieri, nonostante siano stati intatti i fucilati, sono scesi in piazza, sono scesi per le strade, hanno buttato i fucili, hanno rifiutato la logica della guerra e della morta. La canzone è zaccato. La capitale della guerra, la capitale delle armi. Leonardo a Caselli costruisce cacciagombardieri e droni. A Torino, in Corso Marche, nascerà un centro di ricerca per armi sempre più letali. Nello stesso polo bellico si insidierà anche la Nato. Mi sempre più letali. Nello stesso polo bellico si insidierà anche la Nato. Torino, in guerra. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.